Manzana. Unela. Jardin. Giardino. Jardin. Giardino. Jardin. Jardino. Jardin. Giardino. Profesor. Insegnante. Profesor. Insegnante. Profesor. Insegnante. Formiga. Formica. Formiga. Formica. Formiga. Formica. Formica. Vaca. Vaca. Mucca. Vaca. Mucca. Vaca. Mucca. cerdo, maiale, cerdo, maiale, cerdo, maiale. MANTENER, CONSERVARE, MANTENER, CONSERVARE, MANTENER, CONSERVARE, OSHO, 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 OSHO. ORSO, RATON, TOPO, RATON, TOPO, LEON, LEONE, LEON, LEONE, LEON, LEONE, LEON, LEONE. MANZANA, MELA, MANZANA, MELA, JARDIN, GIARDINO, JARDIN, GIARDINO, PROFESOR, INSEÑANTE, PROFESOR, INSEÑANTE, HORMIGA, FORMICA, HORMIGA, FORMICA, VACA, MUCA, VACA, MUCA, CERDO, MAIALE, CERDO, MAIALE, MANTENER, CONSERVARE, MANTENER, CONSERVARE, OSHO, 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 RATON, TOPO, RATON, TOPO, LEON, LEONE, LEON, LEONE, ZORRO, VOLPE, ZORRO, VOLPE, ZORRO, VOLPE, zorro, volpe, gatto, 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 conejo, coniglio, coniillo, coni jo, coni jo rana, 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 Rana Rana Caballo Cavallo Caballo Cavallo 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 Enojado Arrabbiato Enojado Arrabbiato Enojado Arrabbiato Enojado Arrabbiato Perro Cane Perro Cane Perro Cane Perro Cane Reloj Orologio Reloj Orologio Reloj Orologio Reloj Orologio Puerta Porta Puerta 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 Salón de clases Aula Salón de clases Aula Salón de clases Aula Salón de clases Aula zorro, volpe, zorro, volpe, gatto, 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 conejo, coniglio, conejo, coniglio. rana, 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 cavallo, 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 enojado, arrabbiato, enojado, arrabbiato, perro, cane, perro, cane, reloj, orologio, reloj, orologio, puerta, porta, puerta, porta, salón de clases, aula, salón de clases, aula, sedia, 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 SIGLA SEDIA PISO PARIMENTO PISO PARIMENTO PISO PARIMENTO PISO PARIMENTO LECCIÓN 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 LIBRO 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 AMIGO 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 Amico Amigo Amico Amigo Amico Estudiante Alumno Estudiante Alumno Estudiante Alumno Estudiante Alumno Escritorio Escrivaniya Escritorio Escritorio Escrivanía Escritorio Escrivaniya Tiza Gesso Tiza Gesso Tiza Gesso Tiza Gesso flor, fiore flor, fiore corpo corpo siglia sedia piso pavimento lezione lezione libro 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 amigo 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 estudiante alumno escritorio scrivania tiza gesso tiza gesso flor fiore flor fiore corpo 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 dedo dito dedo dito dedo dito dedo dito brazo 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 mano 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 cara cara viso cara viso cara viso viso oregra oreja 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 ojo occhio ojo occhio occhio, occhio, nariz, naso, bocca, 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 bocca. bucca, bocca, bocca, bucca, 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 b collo cuello collo cuello collo cuello collo dedo dito dedo dito brazo braccio brazo braccio mano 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 cara viso cara viso oreja orecchio oreja orecchio ojo occhio ojo occhio nariz naso nariz naso bocca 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 pie piede pie piede cuello co2 cuello collo co2 co2 cock co3 Comida Chivo Pollo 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 pollo, pollo, pez, pisce, pez, pisce, pez, pisce, pez, pisce, carne de vaca, manzo, carne de vaca, manzo, carne de vaca, manzo, carne de vaca, manzo, jumpan, pane, jumpan, pane, jumpan, pane, huevo, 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 patata, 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 pat caramelo, caramela, caramelo, caramelo, caramela, caramelo, caramela. Arroz, arrizo, azúcar, zucchero, azúcar, zucchero, azúcar. Zucchero, comida, cibo, comida, cibo, pollo, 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 pez, pesce, pez, pesce, carne de vaca, manzo, carne de vaca, manzo, un pan, pane, un pan, pane, huevo, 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 patata, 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 caramelo, caramela, caramelo, caramela. Arroz, arrizo, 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 azúcar, zucchero, azúcar, zucchero. Mermelada, marmellata, marmellata, mermelada, marmellata. Mermelada, marmellata, agua, acqua, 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 acqua. Lecce, latte, leche, latte. Lecce, latte, latte, leche, latte. Lo siento, spiacente, lo siento, spiacente. Marron, marrone, marron, marrone, marron, marrone, marron, marrone, marron, marrone, marron, marrone. saper, conoscere, saper, conoscere, saper, conoscere, saper, conoscere. ber, vedere, ber, vedere, ber, vedere, ir, partire, ir, partire, ir, partire, ir, partire, Partire. Contar. Raccontare. Contar. Raccontare. Contar. Raccontare. Contar. Raccontare. Bonità. Bella. Bonita. Bella. Bonita. Bella. Bonita. Bella. Mermelada. Marmellata. Mermelada. Marmellata. Agua. Acqua. Agua. Acqua. Lecce. Latte. Lecce. Latte. Lo siento. Spiacente. Lo siento. Spiacente. Marron. Marrone. Marron. Marrone. Saper. Conoscere. Saper. Conoscere. Ber. Vedere. Ber. Vedere. Ir. Partire. Ir. Partire. Contar. Raccontare. Contar. Raccontare. Bonità. Bella. Bonità. Bella. Escucha. Escuta. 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 Venire, Venire, Estar, Stare in piedi, Estar, Stare in piedi, Estar, Stare in piedi, Agiunta, Ayuto, Ayuda, Ayuto, Ayuta, Ayuto, Desir, Dire, Decir, Dire, Decir, Dire. dire otonio autunno otonio autunno otonio autunno otonio autunno sentar sudersi sentar sudersi sentar sedersi sentar sedersi chiamata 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 Llamada Chiamata Llamada Chiamata Mira Guarda Mira Guarda Mira Guarda Mira Guarda Amargo Amaro Amargo Amaro Amargo Amaro Amargo Amaro Escucha Ascolta Escucha Ascolta Ven Venire Ven Venire Estar Estare Stare in piedi Estar Stare in piedi Ayuda Aiuto Ayuda Aiuto Decir Dire Decir Dire Otonio Autunno Otonio Autunno Sentar Sedersi Sentar Sedersi Chiamata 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 freír, friggere, freír, friggere, freír, friggere HACER RENDERE TENER AVERE TENER AVERE TENER AVERE tener, avere, pierna, gamba, pierna, gamba, pierna, gamba, comprar, acquistare, comprar, acquistare, comprar, acquistare, comprar, acquistare, ornear, infornare, ornear, infornare, ornear, infornare, ornear, infornare, querer, volere, querer, volere, hervir, bollire, hervir, volire, hervir, volire, hervir, volire, correr, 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 correre, jugar, giocare, jugar, giocare, jugar, giocare, freir, friggere, freir, friggere. Hacer, rendere, tener, avere, tener, avere, pierna, gamba, pierna, gamba, comprar, acquistare, comprar. Acquistare, hornear, infornare, hornear, infornare, querer, volere, hervir, bollire, hervir, bollire. Correr, correre, correr, correre, jugar, giocare, jugar, giocare. Taglio, cortar, taglio, cortar, taglio. Taglio, giorar, piangere, giorar, piangere, giorar, piangere. Saltar, saltare, saltar, saltare, saltar, saltare. Cantare, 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 canta, cantare. Grazie, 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 grazie. Vestir, indossare, vestir. Indossare, vestir, indossare, vestir. Indossare, espere, aspettare. Espere, aspettare. Espere, aspettare. Espere, aspettare. Catturare, cattura. Catturare, catturare. catturare, cattura, catturare, nublado, nuvoloso, nublado, nuvoloso, nublado, nuvoloso. Danza, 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 danza. Danza, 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 cortar, taglio, cortar, taglio, giorar, piangere, giorar, piangere, saltar, saltare, saltar. Saltare, canta, cantare, canta, cantare. Gracias, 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 gracias. Vestir, indossare, vestir, indossare, espere, aspettare, espere, aspettare. Captura, catturare, cattura, catturare. Nublado, nuvoloso, nublado, nuvoloso. Danza, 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 danza. Lavar, lavaggio. Lavar, lavaggio. Lavar, lavaggio. Lavar, lavaggio. Lavaggio, detener, detener, fermare. Detener, fermare, detener, fermare. Detener, fermare. Dibucar, disegnare, dibucar, disegnare. Dibucar, disegnare, dibucar, disegnare. Camminar, camminare, camminar. Camminare, camminar, camminare. Navar, notare. Navar, notare. Nadar, notare. Notare. Después, dopo. Después, dopo. Después, dopo. Después, dopo. Abajo. Giù, abajo. Giù, abajo. Giù, abajo. Giù. Clima. Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico, clima. Tempo meteorologico, morir. Morire. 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 Volare. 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 Lavaggio. Lavar. Lavaggio. detener, fermare, detener, fermare, dibujar, disegnare, dibujar, disegnare, camminar, camminare, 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 nadar, notare, nadar, notare, después, dopo, después, dopo, abajo, giù, abajo, giù, clima, tempo meteorologico, clima, tempo meteorologico, morir, morire, morir, morire, volar, volare, volar, volare, purpura, viola, purpura, viola, purpura, viola, por, di, por, di, por, di, por, di, por. por di temprano presto temprano presto temprano presto temprano presto corbata cravatta corbata cravatta corbata cravatta corbata cravatta afuera su afuera su afuera su afuera su en supra en supra en supra en supra me gusta me gusta piace me gusta me gusta piace vivir vivere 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 mui molto frio freddo frio freddo frio freddo purpura purpura viola purpura viola por di por di temprano presto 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 corbata cravatta corbata cravatta afuera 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 su en supra en supra fresca me gusta piace me gusta pi piace vivi'r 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 amoi'r FRIO Freddo FRIO Freddo GRANDE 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 SECO ASCIUTTO SECO asciutto, seco, asciutto, seco, asciutto, completo, piano, completo, piano, completo, piano, pieno, bueno, bene, bueno, bene, otra vez, ancora, otra vez, ancora, otra vez, ancora, Otra vez, ancora, alegre, lieto, alegre, lieto, lieto, presente, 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 presente. presente, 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 sucio, sporco, sucio, sporco, sucio, sporco, pequeña, piccolo, pequeña, piccolo. piccola, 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 guai, freddo, guai, freddo, guai, freddo, guai, freddo. grande, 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 seco, asciutto, seco, asciutto, completo, pieno, completo, pieno, bueno, bene, bueno, bene, otra vez, ancora, otra vez, ancora, alegre, lieto, alegre, lieto, presente, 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 sucio, sporco, sucio, sporco, Pequegna, piccolo, guai, freddo, guai, freddo, rapido, veloce, rapido, veloce, rapido, veloce, rapido. Veloce, malo, male, malo, male, malo, male, solo, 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 solo. solo ora adesso ora adesso ora adesso ora adesso limpiar pulito limpiar pulito limpiar pulito limpiar pulito triste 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 dulce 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 Facil Facile Facile Corto Alto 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 Veloce Veloce Malo Male Solo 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 Ahora Adesso Ahora Adesso Limpiar Pulito Limpiar Pulito Triste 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 Dulce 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 Facil Facile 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 Corto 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 Alto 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 Permanecer Permanecer Restare Restare Permanecer Restare Restare Difficil Difficile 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 joven giovane joven giovane joven giovane joven giovane movimento mossa movimento mossa movimento mossa movimento mossa largo lungo largo lungo largo lungo largo lungo lento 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 povero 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 caliente caldo caliente caldo caliente caldo caliente caldo antiguo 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 vecchio antiguo permane permanecer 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 restare force policial dificil lentil dificil temeye joven, giovane, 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 movimento, mossa, movimento, mossa, largo, lungo, largo, lungo, lento, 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 amarillo, giallo, amarillo, giallo, povere, povero, caliente, caldo, caliente, caldo, antiguo, vecchio, antiguo, vecchio, verde, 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 negro, nero, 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 negro, negro, nero, gris, grillo, gris, grillo, gris, grillo, gris, grillo, gris, grillo, Azul, blu, cabra, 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 cabra. Pecio, il petto, pecio, il petto, pecio, il petto, pecio, il petto. Elefante Serpiente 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 Delfin Delfino Delfin Delfino Delfin Delfino Delfin Delfino Pato Hanyatara Pato Hanyatara Pato Hanyatara Pato Hanyatara Verde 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 negro nero negro nero gris grillo gris grillo azul blu azul blu cabra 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 pecho il petto pecho il petto elefante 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 serpiente serpente serpiente serpente delfino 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 pato hanatra pato hanatra mojado bagnato mojado bagnato mojado bagnato bajo basso bajo basso bajo basso bajo basso hombro spalla hombro spalla diente dente diente dente diente dente diente dente rodilla ginocchio rodilla ginocchio rodilla ginocchio rodiglia ginocchio codo Gomito Corò Gomito Corò Gomito Corò Gomito Dedo del pie Dito del piede Dedo del pie Dito del piede Dedo del pie Dito del piede Dedo del pie dito del piede, pulgar, pollice, pulgar, pollice, pulgar, pollice, pulgar, pollice, atrás, indietro, estómago, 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 mojado, bagnato, mojado, bagnato, bajo, basso, bajo, basso, ombro, spalla, diente, dente, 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 rodiglia, ginocchio, rodiglia, ginocchio, codo, gomito, codo, gomito, dedo del pie, dito del piede, dedo del pie, dito del piede, pulgar, pollice, pulgar, pollice, atrás, indietro, atrás, indietro, estómago, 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 dentistia, dentista, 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 interfermera, Infermera Bombero Pompiere Bombero Pompiere Bombero Pompiere Bombero Pompiere Fondo Parte inseriore Fondo Parte inseriore Fondo Parte inseriore Fondo Parte inseriore Travajo Lavoro Trabajo Lavoro Travajo lavoro trabajo lavoro familia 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 abuelo nonno abuelo nonno abuelo nonno abuelo nonno abuela nonna abuela nonna abuela nonna nonna madre madre padre padre dentista enfermera infermiera infermiera bombero pompiere fondo parte inferiore fondo parte inferiore trabajo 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 familia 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 abuelo nonno abuelo nonno abuela nonna abuela madre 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 padre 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 tio zio tio zio tio zio tio zio tia zia tia zia tia zia tia zia hijo figlio hijo figlio hijo figlio hijo figlio hija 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 taccuino, bolso, borsa, tijeras, forbici, tijeras, forbici, tijeras, forbici, tijeras, forbici, lápiz, matita, lápiz, matita, tío, sio, tío, sio, tía, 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 hijo, figlio, hijo, figlio, hija, filha, hija, filha, sobrina, nipote, sobrina, nipote, sobrino, nipote, sobrino, nipote, quaderno, taccuino, taccuino, bolso, borsa, tijeras, forbici, tijeras, forbici, lápiz, matita, lápiz, matita, borrador, gomma per cancellare, borrador, gomma per cancellare, borrador, gomma per cancellare, borrador, gomma per cancellare, regla, righello, regla, regla, righello, regla, righello, regla, righello, pegamento, colla, pegamento, colla, desayuno, prima colazione, desayuno, prima colazione, desayuno, prima colazione, desayuno, prima colazione, almuerzo, pranzo, almuerzo, pranzo, cena, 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 cocina, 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 plato, piatto, plato, piatto, plato, Plato Piatto Plato Piatto Penedor Forchetta Penedor Forchetta Penedor Forchetta Penedor Forchetta Cuciglio Coltello Cuciglio Coltello Cuciglio Coltello Cuciglio Coltello Borravor Gomma per cancellare Borravor Gomma per cancellare Regla Righello Regla Righello Pegamento Colla Pegamento Colla Desayuno Prima colazione Desayuno Prima colazione Almuerzo Pranzo Almuerzo Pranzo Cena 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 Cocina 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 Plato Piatto Plato Piatto Penedor Forchetta Tenedor Forchetta Cucillo Coltello Cucillo Coltello Vegetal Verdura Vegetal Verdura Vegetal Verdura Vegetal Verdura Pimienta Pepe Pimienta Pepe Pimienta Pepe Pimienta Pepe Cerdo Maiale Cerdo Maiale Cerdo Maiale Cerdo Maiale Sandwich Sandwich Dropa Abiti Dropa Abiti Dropa Dropa Abiti Sombrero Cappello Sombrero Cappello Sombrero Cappello Sombrero Cappello Botas Stivali Botas Stivali Botas Stivali BOTAS STIVALI FALDA GONNA FALDA GONNA FALDA GONNA FALDA GONNA CHAQUETTA GIACCA CHAQUETTA GIACCA CHAQUETTA GIACCA CHAQUETTA GIACCA CAMISA CAMICHE CAMISA CAMICHE CAMISA CAMICHE CAMISA CAMICHE VEGETAL VERDURA VERDURA PIMIENTA PEPE PEPE CERDO MAIALE MAIALE CERDO MAIALE SANDWICH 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 ROPA ABITI ROPA ABITI SOMBRERO CAPPELLO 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 BOTAS STIVALI BOTAS STIVALI FALDA FALDA GONNA FALDA GONNA CACQUETTA GIACCA CACQUETTA GIACCA CAMISA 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 CAMICIA PANTALONES PANTALONI PANTALONES PANTALONI PANTALONES Pantaloni Costoso Futbol Calcio Fútbol Calcio Fútbol Calcio Fútbol Calcio Bicicleta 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 Volei vol, pallavolo, punto, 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 punto. punto, pedir, chiedere, pedir, chiedere, pedir, chiedere, leer, leggere, leer, leggere, leer, leggere. leggere, trattar, provare, trattar, provare, trattar, provare, cosinar, cucinare, cosinar, cucinare, cucinar, cucinare, cucinar, cucinare. Pantalones, pantaloni, pantalones, pantaloni, costoso, costoso, costoso. Futbol, calcio, futbol, calcio. Bicicletta, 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 bicicletta. Volei vol, pallavolo, volei vol, pallavolo. Puntro, punto, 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 punto. Pedir, chiedere, pedir, chiedere. Ler, leggere, leer, leggere. Trattar, provare, trattar, provare. Cosinar, cucinare, cosinar, cucinare. Entender, capire, capire. Entender, capire. Entender, capire. Entender, capire. Escribir, scrivi. Escribir, scrivi. Pensar, pensare. Pensar, pensare. Pensar, pensare. Pensar, pensare. Pensar Pensare Hablar Parlare Hablar Parlare Hablar Parlare Hablar Parlare Anillo Squillare Anillo Squillare Anillo squillare, anillo, squillare, llenar, riempire, llenar, riempire, llenar, riempire, llenar, riempire, alabanza, lode, alabanza, lode, alabanza, lode, llegar, arrivo, llegar, arrivo, llegar, arrivo, cambio, modificare, cambio, modificare, cambio, modificare, cambio, modificare, Beber Entender Entender Escribir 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 Pensar Pensare Pensar Pensare Hablar Parlare Hablar Parlare Anillo Squillare Anillo Squillare Llenar Riempire Riempire Llenar Riempire Alavanza Lode Alavanza Lode Llegar Arrivo Llegar Arrivo Cambio Modificare Cambio Modificare Beber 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 Enseñar Insegnare Necesitar Necesitar Dar Dare Disposta Terminar Finire Comer Mangiare Comer Mangiare Comer Mangiare Comer Descanso Riposo Descanso Riposo Descanso Riposo Descanso Riposo Paga Pagare Paga Pagare Paga Pagare Paga Pagare Estudiar Estudiar Estudia Estudiar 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 Estudia Enseñar Insegnare Ensegnar Insegnare Necesitar Bisugno Necesitar Bisugno Dar Dare Dar Dare Responder Resposta Responder Risposta Apprender Imparare Apprender Imparare Terminar Finire Terminar Finire Comer Mangiare Comer Mangiare Descanso Riposo Descanso Riposo Paga Pagare Paga Pagare Estudiar Studia Estudiar Studia Utilizar Uso Utilizar Uso Utilizar Uso Utilizar Uso Picar Tritare Picar Tritare Picar Tritare Picar Tritare Ottenere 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 Trova, incontrar, trovare. Cambiar, interruttore. Cambiar, interruttore. Cambiar, interruttore. Cambiar, interruttore. Crescer, crescere. Crescer. Crescere. crescer crescere crescer crescere pintar dipingere pintar dipingere pintar dipingere pintar dipingere tomar prendere Tomar Prendere Tomar Prendere Tomar Prendere Esperanza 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 sorriso, sorridere Utilifar Uso Utilifar Uso Picar Tritare Picar Tritare Obtener Ottenere Obtener Ottenere Encontrar Trova Encontrar Trova Cambiar Interruttore Cambiar Interruttore Crescer Crescere Crecer Crescere Pintar Dipingere Pintar Dipingere Tomar Prendere Tomar Prendere Esperanza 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 Sonreír Sorriso Sorridere Sonreír Sorriso Sorridere Giro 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 Turno Giro Giro Turno Giro Turno Empujar Empujar Spingere Empujar Spingere Empujar Spingere Empujar Seguir, seguire, preoccupazione, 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 preoccupazione. Dormire Odio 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 Odiare Escusa Scusa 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 Escusa Scusa Suegno sognare vender vendere vender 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 pedir prestado prendere empréstito pedir prestado prendere empréstito pedir prestado prendere empréstito pedir prestado prendere empréstito giro, turno, giro, turno, empujar, spingere, empujar, spingere, seguir, seguire, seguir, seguire, preoccupazione, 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 dormir, dormire, dormir, odio, odiare, odio, odiare, excusa, scusa, excusa, scusa, suegno, sognare, suegno, sognare, vender, vendere, vender, vendere, pedir prestado, prendere in prestito, pedir prestado, prendere in prestito, gritar, grido, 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 Amor, amore, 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 disfrutar, godere allar tirare allar tirare conducir guidare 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 matar uccidere matar uccidere matar uccidere matar uccidere sepiglio spazzola sepiglio spazzola sepiglio spazzola perdere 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 invitazione invitare invitazione invitazione invitare invitazione invitare invitazione invitare recogliere, raccogliere, recoglier, raccogliere, recoglier, raccogliere, gritar, grido, grido, amor, amore, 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 disfrutar, godere, disfrutar, godere, hallar, tirare, hallar, tirare, conducir, guidare, conducir, guidare, matar, uccidere, matar, uccidere, fepiglio, spazzola, cepillo, spazzola, perder, perdere, perder, perdere, invitación, invitare, invitación, invitare, recoger, raccogliere, recoger, raccogliere, comprovar, dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, llevar, trasportare, llevar, trasportare, pasar, passaggio, pasar, passaggio, pasar, passaggio, pasar, passaggio, pasar, passaggio, pasar, passaggio, ventoso, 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 ventoso correo feo brutto feo brutto feo brutto feo brutto risa ridere risa ridere risa ridere risa ridere spettacolo mostrare espettacolo mostrare espettacolo mostrare espettacolo mostrare soplo sofio soplo sofio soplo sofio soplo visita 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 Visita, visitar, visita, comprovar, dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, llevar, trasportare, llevar, trasportare, pasar, passaggio, pasar. Passaggio Ventoso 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 Correo Posta Correo Posta Feo Brutto Feo Brutto Risa Ridere Risa Ridere Espectaculo Mostrare Espectaculo Mostrare Soplo Soffio Soplo Soffio Visitar Visitar Visita Visitar Visita Poner Mettere Poner Mettere Poner Poner Mettere sostenere tenere inviare inviare aguila aguila agrio aspro agrio aspro agrio aspro agrio aspro agrio aspro agrio sediento assetato ambos tutti e due ambos tutti e due ambos tutti e due sostenere ponere ponere mettere sostenere tenere sostenere tenere inviare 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 aguila aquila aquila agrio aspro agrio aspro grosso grosso dispessore grosso dispessore a través de attraverso a través attraverso enfermo malato enfermo malato sediento assetato assetato ambos tutti e due ambos tutti e due hacia atrás arretrato hacia atrás arretrato arretrato hacia atrás arretrato arretrato debiles debole debiles debole debiles debole debiles debole barbero barbiere barbero barbiere barbero barbiere barbero barbiere alrededor in giro alrededor in giro alrededor in giro alrededor in giro Fuerte Detras Detras Correcto Destra Correcto Destra Correcto Destra Delgado Magro Delgado Magro Delgado Magro Ambriento Affamato Ambriento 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 Affamato Barato A Buon Mercato Barato A Buon Mercato Barato A Buon Mercato Barato A Buon Mercato Hacia Atrás Arretrato Mementar Debiles Debole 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 Barbero barbiere, barbero, barbiere al rededor, in giro, al rededor, in giro fuerte, forte, fuerte, forte detras, dietro a, detras, dietro a correcto, destra, correcto destra, delgado, magro, delgado, magro ambriento, affamato, ambriento affamato, barato, a buon mercato barato, a buon mercato fumar, fumo, fumar, fumo fumar, fumo solo, apena solo, apena solo, apena solo, apena agujero buco agujero buco agujero buco agujero buco bloquear serratura bloquear serratura bloquear serratura bloquear serratura enfermos malato enfermos malato enfermos malato enfermos malato genial grande genial grande genial grande genial grande Juntos Insieme Juntos Insieme Juntos Insieme Juntos Insieme Novela Romanzo Novela Romanzo Novela Romanzo Novela romanzo antes de prima antes de prima antes de prima antes de prima ausente assente ausente assente ausente assente ausente assente fumar fumo fumar fumo solo apena solo apena agujero buco bloquear serratura bloquear serratura enfermos malato enfermos malato genial grande genial grande juntos insieme juntos insieme novela romanzo novela romanzo antes de prima antes de prima ausente assente ausente assente redondo il giro redondo il giro redondo il giro vittoria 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 fortuna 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 Passo Passo Puntuacion Punto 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 Puntuacion Punto Pareja Copia Pareja Copia Pareja Coppia Pareja Coppia Humano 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 Oficial Ufficiale Oficial Ufficiale Oficial Ufficiale Oficial Ufficiale Mariposa Farfalla Mariposa Farfalla Mariposa Farfalla Mariposa Farfalla Torre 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 Redondo Il giro Redondo Il giro Vittoria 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 Fortuna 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 Paso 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 Puntuación Punto Puntuación Punto Pareja Copia Pareja Copia Umano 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 Ufficial Ufficiale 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 Mariposa Farfalla Mariposa Farfalla Torre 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 Casar Casar Sposare Casar Sposare Casar Sposare Casar Encontra Contro Puente Ponte Puente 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 Ponte Puente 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 Viva, vivo, viva, vivo, viva, vivo. Viaje, viaggio, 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 salvaje. Selvaggio, salvaje, salvaggio, salvaje, salvaggio, salvaje, salvaggio, ghisante, pisello, ghisante, pisello. Secreto, segreto, segreto. Secreto, segreto, segreto, segreto. Casar, sposare, casar. Sposare, incontra, contro, incontra, contro. Puente, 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 puente. Querido, tesoro, querido, tesoro. Viva, vivo, viva, vivo. Viaje, viaggio, viaggio, viaggio. Salvaggio, salvaggio, salvaggio. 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 chiaro cafar caccia cafar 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 caccia mentira menzugna mentira menzugna mentira menzugna mentira menzugna orguglio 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 bomba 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 alegría alegría jefe capo jefe mensaje golpear colpire golpear colpire golpear colpire golpear colpire sangue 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 acuñar moneta acuñar moneta acuñar moneta acuñar moneta caffar caccia caffar caccia mentira menzugna mentira menzugna orgullo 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 bomba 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 alegría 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 gioia jefe capo jefe capo mensaje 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 golpear colpire golpear colpire sangue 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 acuñar moneta gimnasio palestra gimnasio palestra gimnasio palestra gimnasio palestra enorme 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 ladrar abbaiare ladrar abbaiare ladrar abbaiare ladrar abbaiare prision trigione prision trigione prision trigione prision trigione escenario palcoscenico escenario palcoscenico escenario palcoscenico escenario palcoscenico Votar. Votazione. Votar. Votazione. Votar. Votazione. Votar. Votazione. Costa. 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 costa musculo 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 programar programma programmar programma programmar Programma Programmar Programma Fresco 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 Gimnasio Palestra Gimnasio Palestra Enorme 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 Ladrar Abbaiare Ladrar Abbaiare Prision Trigione Prision Trigione Estenario Palcoscenico Estenario Palcoscenico Votar Votazione Votar Votazione Costa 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 Músculo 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 Programar Programma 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 Fresco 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 Erone Ero e Eroì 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 Eroè Eroì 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 guardia memoria valle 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 imagen imagine IMAGENE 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 Imagine Imagen Imagine Temor Paura Temor Paura Temor Paura Temor Paura Bosque Foresta Bosque Foresta Bosque Foresta Bosque Foresta Examen Exame Examen Exame Examen Exame Examen Exame Fábrica Sábrica Fábrica Sábrica Fábrica Sábrica Fábrica Sábrica Hembra Semina Hembra Semmina Embra Semmina Embra Semmina Eroe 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 Guardia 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 Memoria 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 Valle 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 Imagen Immagine Imagen Immagine Temor Paura Temor Paura Bosque Foresta Bosque Foresta Examen Exame Examen Exame Fábrica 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 Fabbrica Embra Femmina Embra Femmina Loco Pazzo Loco Pazzo Loco Pazzo Loco Pazzo Cometà Aquilone Cometà Aquilone Cometà Aquilone Cometà Aquilone Hueso Hueso Osso Hueso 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 effettivo. contanti. cuenco. ciotola. cuenco. ciotola. cuenco. ciotola. cuenco. ciotola. piel. pelle. piel. pelle. piel. pelle. pelle. tortuga. tartaruga. tortuga. tartaruga. tartaruga. tortuga. tartaruga. valiente coraggioso orar pregare orar pregare orar pregare orar pregare aeronave aereo aeronave aereo aeronave aereo aeronave aereo loco pazzo loco pazzo cometa aquilone cometa aquilone ueso osso ueso osso effettivo contanti effettivo contanti cuenco ciotola cuenco ciotola piel pelle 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 tortuga tartaruga tortuga tartaruga valiente valiente coraggioso valiente coraggioso orar pregare orar pregare aeronave aereo aeronave aereo o o o o o o o o o